Buongiorno a tutti, eccoci qua con un nuovo interattivo. Allora, oggi come argomento andiamo a vedere qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più. Come vedete ho preparato due varianti, questa è la prima, questa è la seconda. Nel frattempo che voi scegliete la vostra variante vi voglio ricordare alcune cose. Parlerò al femminile per una comodità mia, quindi se siete maschi invertite non c'è problema, è valido assolutamente per tutti. Tutto quello che sentite, mi raccomando, prendetela con la giusta cautela perché sono degli interattivi, quindi di conseguenza non è una stesa personale. E in più vi voglio dire che i miei video non hanno l'effetto oroscopo, quindi sono validi dal momento che le aprite e le guardate, non dal momento che le pubblico io, ok? Bene, detto ciò, io parto con la variante numero 1, che è questa. Variante numero 1, vi do il benvenuto. Andiamo a vedere qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più. Prima di tutto andiamo a vedere come vedi tu questa situazione, come la vede lui, così capiamo un attimo se la variante è tua o meno. Vediamo un po', come la vedi tu la situazione in questo momento con lui? Allora abbiamo il mondo, abbiamo un 2 di spade, abbiamo un cavaliere di coppe, abbiamo un 3 di denari e abbiamo una regina di spade. Allora, qual è il discorso? Qua sicuramente tra voi due si è concluso un capitolo, cioè è stata una chiusura. Qua abbiamo il mondo parla della chiusura, ma andiamo a vedere meglio. Partiamo invece dal fondo mazzo. Qua abbiamo una regina di spade, abbiamo una figura fredda, distaccata e razionale. Perché? Abbiamo l'eremita, abbiamo la giustizia e abbiamo la regina di denari. Ma guarda, qua probabilmente la rottura l'hai fatta te, o magari l'hai innescata tu e, come dire, hai portato questa situazione verso la fine. In posizione dell'eremita, giustizia e regina di denari possiamo dire che in questa situazione ti ci sei messa in gioco, in quel modo, cioè senza riserve, ok? Ti sei messa in gioco, hai messo in gioco tutte le tue risorse, però a quanto pare o non eravate alla pari o non hai ricevuto quello che volevi o in qualche modo non sei stata ripagata per, diciamo, il tuo impegno e in Regina di Spade hai deciso in qualche modo di, insomma, di fare la tua giustizia, ok? Bene, vediamo il mondo, partiamo dalla prima carta. Il mondo è la carta della distanza, della conclusione di un qualcosa. E che cos'è? Abbiamo un re di bastoni, abbiamo un 8 di coppe, abbiamo il diavolo. Ma qual è il discorso? Qua sicuramente come motivo poteva essere il fatto che tra voi due c'era una relazione che forse non passava di livello, non prendeva a quota, non decollava, no? Perché abbiamo un re di bastoni? Sì, un re di bastoni è una persona che era coinvolgente, affascinante, ti attirava tantissimo, però a quanto pare non era forse, come dire, una situazione stabile, poteva essere una situazione altalenante o magari rimaneva sempre in quella dinamica di un'amicizia col benefits, sempre senza concretizzarsi, no? E in posizione del diavolo, qua c'era anche una specie di, come possiamo chiamarla, di dipendenza emotiva, ok? Abbiamo anche il due di spade è la chiusura, di che cosa? Il mago, il sole e il 5 di denari. Ma qua mi viene da dire che la chiusura tua è emotiva perché qua è in posizione di questo mago e il sole, non mi sembra che questa persona ti dava molto spazio. Qua la situazione funzionava sempre in base alle sue regole. Non avevi molto spazio per manovra. In posizione del sole è la carta un po' dell'egoista, è la carta con un carattere singolare. Quindi qua mi viene da dire che lui era molto focalizzato su di sé, sul suo benessere e non pensava, non ragionava in termini di coppia. In 5 di denari rimanevi un po' povera. Abbiamo anche un cavaliere di coppe qua. Abbiamo la forza, abbiamo un re di spade e abbiamo un 10 di coppe. Diciamo che questa persona ti ha fatto capire un interesse emotivo sicuramente. Cioè, hai capito che era coinvolto emotivamente nei tuoi confronti senza ombra di dubbio. Perché in posizione di questa carta, la forza è la carta per eccellenza dell'attrazione uomo-donna, no? Però allo stesso tempo rimaneva distaccato, si difendeva da una relazione seria con te. Quindi qua non mi sembra che, come dire, anche se lui fosse interessato, avesse un interesse, non si metteva in gioco, diciamo, in quei termini in cui te l'aspettavi, ok? Cioè te l'aspettavi, in cui è desiderato, forse lo desideri tuttora. Vediamo un po' in 3 di denari invece, l'ultima carta che cosa dice?
abbiamo un 6 di bastoni, abbiamo la ruota della fortuna e abbiamo un 7 di bastoni. 3 di denari è la carta dell'interagire, di aver a che fare, di continuare ad avere una relazione in crescita dove si investe, no? E questo vorresti, saresti te. Però non hai intenzione più di continuare a darle quello che gli stavi dando prima, diciamo. In posizione della ruota della fortuna non hai intenzione di correre dietro, di recuperare nulla, anzi hai intenzione di rimanere in difensiva. Rimanere in difensiva e se lui si presenta ehm, solo in un certo modo, senza sconti, no? Senza quelle dinamiche di prima. Quindi qua vorresti un ritorno, però un po' come dire, come Dio comanda, no? Questo è un po' quello che vedi e vedo io da parte tua. Ora andiamo a vedere come la vede lui la situazione con te. Come la vede lui la situazione con te? Abbiamo un 5 di bastoni, abbiamo un 6 di denari, un fante di spade, la morte e 2 di bastoni e fondomazzo. Allora, 2 di bastoni e fondomazzo, cioè è la carta della scelta. Che scelta deve fare lui qua? Abbiamo l'imperatrice, re di denari e 9 di coppe, ma la scelta di mettersi in gioco meno. Allora, ti dico subito che la situazione che succede con te lo mette molto in difficoltà. Ok, in 2 di bastone è la carta che dice devo andare avanti o con te come imperatrice e io re di denari oppure vado avanti da solo. Praticamente l'atmosfera generale un po' è questa, no? Vediamo meglio quali sono le carte sue. 5 di bastone è la carta dei conflitti interni. Vediamo che conflitti interni ha. 9 di bastoni, 10 di spade, un cavaliere di bastoni. Sì, qua sono i conflitti interni molto, diciamo, richiama tantissimo il fondomazzo nel fare un qualcosa o non fare nei tuoi confronti. Il cavaliere di bastoni avrebbe l'interesse e voglia in qualche modo di materializzarsi, però abbiamo 9 di bastoni e il 10 di spade, sa benissimo che se viene qua ti deve dare un qualcosa in più rispetto a quello che ti stava dando. 6 di denari è la carta delle briciole, e qua abbiamo un 6 di coppe, abbiamo un 7 di denari e abbiamo un asso di spade. Sì, sa benissimo che se deve venire ti deve dare un qualcosa in più rispetto a quello che ti stava dando, ma allo stesso tempo mi viene da dire che è ancora in attesa nel decidere lo vuole fare o non lo vuole fare, perché in 6 di coppe sei molto viva, ti ricorda tantissimo e vorrebbe un qualcosa, vorrebbe interagire, però allo stesso tempo rimane ancora fermo in attesa, diciamo in questa attesa di 7 di denari, quell'attesa snervante dove uno non capisce nemmeno quello che sta aspettando. Rimane fermo con questa attesa sulle sue posizioni. In posizione di fante di spade, un po' diffidente perché abbiamo l'otto di bastoni, abbiamo il giudizio e abbiamo la stella. Ma diffidente nel senso che lui sente molta attrazione nei tuoi confronti, sente desiderio, attrazione, vorrebbe in qualche modo, come dire, materializzarsi, cioè venire verso di te, però lo sa bene che qua ci vuole una trasformazione proprio mm, in tutti i sensi della situazione, quindi non è così semplice. Io lo vedo un po' non del tutto, diciamo, pronto ad avere questa trasformazione. Vediamo la morte, abbiamo un 2 di coppe, abbiamo un 4 di spade e abbiamo il Papa. Sei molto familiare, c'ha un coinvolgimento emotivo nei tuoi confronti, però allo stesso tempo lo vedo ancora fermo dove uno pensa, riflette e un po' diciamo così. Quindi se tu hai riconosciuto a questa descrizione, se ti risuona, continua a vedere le domande. Se non ti risuona, mi raccomando, non farla diventare tua, ok? Bene, andiamo a vedere il resto. Se ti risuona, andiamo a fare le nostre domande. Abbiamo detto che oggi andiamo a vedere qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più. Vediamo. Qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più? Vediamo un po'. Dieci di coppe, che bella. Il 9 di bastoni, re di denari, il diavolo e gli amanti.
Allora, partendo dal fondo mazzo, possiamo sicuramente dire che questa persona, quello che lo tormenta di più, è il fatto che lui sente nei tuoi confronti un'attrazione molto forte, un'attrazione molto, molto sottile, dove una persona ti sente quasi tua, dove una persona percepisce la tua presenza quasi a distanza. C'è un'attrazione fortissima, non parliamo nemmeno di amore in questo caso, ma parliamo di un senso di appartenenza, come se lui pensa a te e sembra che sente la tua presenza, un qualcosa di questo tipo, ok? Vediamo meglio, cosa lo tormenta? 10 di coppe è la carta sì dei sentimenti della coppia. Abbiamo la temperanza, abbiamo la peso e abbiamo l'asso di denari. Lo tormenta di più il fatto che lui sente questa attrazione, è molto attratto e ha molto desiderio nei tuoi confronti, ma allo stesso tempo non è pronto a lasciarsi andare in questo 10 di coppe, non è pronto a lasciarsi andare in questa relazione, in posizione di questa temperanza, come se lui volesse ancora aspettare, non cambiare nulla, cioè vuole riflettere, rimanere immobile, non è ancora pronto per me, cioè non è deciso del tutto a lanciarsi in questo asso di denari, in questo inizio concreto, importante e tangibile. Vediamo un po' il 9 di bastone, la carta delle barriere, e qua abbiamo il mago, asso di spade e 8 di bastone. Sì, qua sta cercando di non lasciarsi trascinare, diciamo, in una relazione che non è quello che vuole lui. Diciamo, cerca di capire questa relazione, questa situazione che succede è realmente quello che vuole o semplicemente una situazione che sei tu che inneschi e lui ci deve stare, no? Quindi qua sta cercando di razionalizzare, di gestire, di pensare bene. In re di denari invece cosa pensa? 3 di denari, la regina di coppe e 7 di coppe. Qua pensare pensa tanto, ti pensa proprio tantissimo. 7 di coppe è la carta dei pensieri continui ingombranti. E qual è il discorso? Che lui in realtà percepisce in te un valore di una persona con cui vorrebbe una relazione, cioè nel senso lui vorrebbe ritrovare questi valori nel suo potenziale partner e capisci che tu sei all'altezza di queste cose. Probabilmente non si lascia andare per altri motivi. Vediamo il diavolo è la carta sì un po' degli attaccamenti, no? E qua abbiamo un 2 di spade, abbiamo il mondo e abbiamo un 2 di coppe. Questa persona è molto attaccata e agganciata a questa situazione, fa molta fatica a distaccarsi e andare altrove. Sappi che è molto sofferente in questo momento. Quindi, per ricapitolare, qual è il pensiero che lo turba di più nei tuoi confronti? È il discorso che lui è ancora molto attaccato nei tuoi confronti, ti desidera, ha un interesse emotivo, anche un interesse cioè a livello emotivo, ma anche ti pensa tantissimo e fa molta fatica a distaccarsi, a lasciarti, ma allo stesso tempo non è ancora pronto a lanciarsi in quella relazione come lo vorresti te, hai capito? Quindi il pensiero che lo tormenta è un po' questo, che da una parte ti vuole, sente questa attrazione, dall'altra parte è ancora lì in bilico. Ok, vediamo un attimo. Facciamo anche questa domanda. Che intenzione avrebbe nei tuoi confronti? 6 di denari, l'imperatrice, regina di denari. Allora, senti, che intenzione avrebbe? Sicuramente lui è consapevole che tu non farai nulla. Lui è consapevole che non ti smuoverai di una mezza virgola, quindi avrebbe interesse in qualche modo di uscire al contatto. In 6 di denari, di fare magari una mossa anche un po' banale, un po' senza senso, no? Per testare il terreno, per vedere qual è la tua reazione. Vorrebbe, diciamo, riagganciare. Se tra voi due non c'è una comunicazione, vorrebbe riagganciare. Se invece c'è una comunicazione, vorrebbe in qualche modo avvicinarsi di più, ok? Varianza numero 1. Questa è stata la tua stesa. Io spero di esserti stata utile, ti auguro in bocca al lupo per tutto e ti ringrazio per la tua attenzione. Ci vediamo prossimamente con altri interattivi. Ciao! Variante numero 2. Chi ha scelto questo mazzo? Vi do il benvenuto, vi ricordo l'argomento. Oggi andiamo a vedere qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più e di conseguenza andiamo a capire un attimo che cosa pensa
e cosa lo tormenta quando ti pensa. Vediamo un attimo, la prima cosa che andiamo a capire se questa variante è tu o meno, facendo la domanda come la vedi tu questa variante, come la vedi tu questa situazione e come la vede lui questa situazione, così puoi capire se parlo di te o meno. Vediamo un attimo come la vede, la sente, la percepisci tu la situazione con lui. Vediamo un po'. Abbiamo un 4 di bastoni, abbiamo il giudizio, abbiamo il caro, un cavaliere di coppe e un 3 di bastoni. Vediamo un po' il 3 di bastoni di cosa parla qua. Allora, qual è il discorso? Qua possiamo parlare di un triangolo in questa relazione. Allora, il discorso è questo, che questa persona sembra che sta dando le spalle alla situazione, che non ti prende in considerazione in quel modo come vorresti te, sembra un po' sfuggente, sembra un po' diffidente nei tuoi confronti, un po' egoista, nel senso che ragiona un po' in termini importante che sto bene io, non ti do spazio nella mia vita in termini di coppia, ma in termini magari, non so, di una frequentazione o amicizia col benefits, ok? Un 4 di bastoni, questa persona è molto, ehm, come possiamo dire, è un po' limitata a fare le cose, è un po' condizionato, possiamo dire. Qua possiamo parlare di un triangolo di sicuro perché tu non sei la donna ufficiale, cioè non sei quella donna che fa parte di questa stabilità, quindi sei qualcuno in più qua. Vediamo meglio. Eh sì, come se tu... Allora, per la gran parte di voi sicuramente possiamo parlare di un triangolo, dove c'è, diciamo, la terza parte che lo fa, come dire, che lo condiziona e lui non si può muovere in quei termini come ti piacerebbe. In posizione del giudizio è come se da un po' di tempo che stai aspettando un qualcosa da parte sua che qua non avviene. E qua un po' come dire è una situazione che ti appesantisce un tot. Anche se ti senti molto allineata e stai molto bene con questa persona, in questo momento senti la sua mancanza, sei proprio povera, vorresti un qualche cosa da parte sua e qua addirittura hai conflitti interni nel capire ci sarà o non ci sarà. Questa persona sceglierà te o non sceglierà te. Ma in Cavaliere di Coppe diciamo che ti ha mostrato il suo interesse, stai cercando di capire ma se lui mi ha mostrato un interesse come fa a comportarsi in questi termini, perché prende le distanze, perché non mi sta dando, cioè come se tu non riesci a capire perché questa persona da una parte mostra il suo interesse è presente, magari a livello verbale non ti dice le cose, ma quando state insieme si comporta in tale modo da farti capire che c'è un interesse anche molto preso, però allo stesso tempo non ti dà quel spazio che tu desideri e rimani sempre in questa posizione, diciamo, non da coppia con te, ok? Quindi come la vedi tu la situazione? Sembra che stai aspettando da un po' di tempo un qualcosa che qua non ti sta arrivando. Questa persona è condizionata da una certa situazione, sta dando le spalle perché probabilmente le hai chiesto un qualcosa oppure le hai fatto capire che lui in questo momento non vuole o non può dartelo, sembra sfuggente. Ok, va bene, vediamo come la vede lui la situazione con te, come la vede lui. Abbiamo un fante di coppe, abbiamo un re di coppe, abbiamo un 2 di spade, abbiamo il papa, regina di coppe. Sì, qua purtroppo siamo in un triangolo, ve lo posso confermare. Se non avete un triangolo, purtroppo mi sembra che la situazione non sia vostra questa. Se non avete un triangolo, cambiate variante perché non mi sembra che sia vostra. Perché qua come ti vede? La persona ti vede regina di coppe fondomazzo, quindi ti vede empatica, primorosa, sempre pronta a intervenire, a dare, a investire in questa situazione, anche se è una situazione che probabilmente non ti sta proprio dando quello che desideri tu. Eh sì, cioè lui è re di spade, probabilmente non ti ha mai promesso nulla, non ti ha mai dato niente, non ti ha mai parlato di un qualcosa di concreto, però vedi te che sei abbastanza coinvolta, sei la regina di coppe è quella pronta a mettersi in gioco, a mettersi in secondo piano se stessa per investire in questa relazione, per dare alla relazione e al partner. E qua la situazione è finita, cioè è stato lui a finirla, è molto chiaro, sia da una parte che dall'altra.
rimane il re di spade, si distacca in posizione della ruota della fortuna, non esclude che magari un futuro potrebbe essere un qualcos'altro, tra voi due che magari non è finita del tutto, però per adesso è così. In posizione di fante di coppe, che cosa pensa, vede? Abbiamo un cavaliere di spade, abbiamo regina di spade, abbiamo 9 di bastoni. Il fante di coppe qua parla, diciamo, del format della vostra relazione. Qua tra voi due non può essere un qualcosa di un po' più concreto e importante rispetto a quello che avete avuto fino adesso. Lui non può darti, non si può permettere di darti in più di quello che ti ha dato. Infante di coppe è un qualcosa di piccolo, coinvolgente, ma non è quello che vuoi tu, è un qualcosa senza impegno, ok? E lui purtroppo non può farti entrare nella sua vita al di là di quello che fin dove sei arrivata, perché lì è impegnato da un'altra persona. Vediamo un po', Re di Coppe è la persona empatica, emotiva e coinvolta emotivamente, sì. Lui ha e non è indifferente nei tuoi confronti assolutamente, ma è anche impegnato a livello sociale, diciamo, qua c'è una regina di denari. Quindi qua avete, come dire, siete in un triangolo e questa struttura che lui ha non hai nessuna intenzione in questo momento di lasciarla e non ha nemmeno intenzione di fare un qualcosa per danneggiarla, ci devi fare i conti con questa struttura. Due di spade è la carta della chiusura, ecco abbiamo la temperanza, asso di bastoni e re di bastone. Lui vorrebbe una riapertura, sicuramente vorrebbe una riapertura, però non è pronto, cioè non è pronto. Se ti dà la riapertura vuol dire che in qualche modo dovrebbe darti forse un qualcosa in più, un qualcosa di questo tipo, però qua preferisce ancora aspettare. Vediamo un po' il Papa. Abbiamo il mondo e il mago, ciao, 3 di coppe e 8 di denari. Sì, lui non ha intenzione di danneggiare il Papa. Il Papa è la carta che risponde dei valori della famiglia. Ha intenzione di gestire questa situazione in un triangolo come l'ha gestita, di darti quello che ti ha sempre dato senza grandi cambiamenti, diciamo, da questo punto di vista. Quindi come la vede lui la situazione con te? La vede un po' in questi termini. Se ti risuona quello che sto dicendo, continua a vedere le domande. Se non ti risuona, mi raccomando, prova a vedere l'altra variante, magari quella potrebbe essere tua. Allora, andiamo a vedere. Vediamo un attimo, abbiamo detto che la domanda, diciamo, che ci interessa oggi è quella, qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più? Vediamo qual è il pensiero su di te che lo tormenta di più. 8 di denari, beh qua lo tormenta di sicuro, possiamo dire questo. 3 di spade, il diavolo, 2 di bastoni e il re di coppe. Ma qual è il pensiero su di te che lo tormenta? Il fatto che lui è consapevole di essere emotivamente coinvolto, è consapevole di avere un sentimento nei tuoi confronti, di non essere indifferente, perché il re di coppe lo è. Il re di coppe è coinvolto emotivamente e ti dirò di più, è anche quasi dipendente emotivo da te. Vediamo re di coppe cos'ha. Abbiamo il mondo, abbiamo 9 di bastoni, abbiamo il caro. Sì, lui è emotivamente coinvolto nei tuoi confronti, però allo stesso tempo non può permettere a questi sentimenti di rovinare quello che diciamo è la sua coppia, la sua struttura che lui ha, quindi preferisce tirare giù la seranda, concludere questo capitolo e andare oltre, di non darti spazio che chiedi, diciamo. 8 di denari è la carta di impegnarsi, di faticare a distaccarsi del, diciamo, col pensiero, no? Qua si impegna in un qualcosa che non sei tu, in tutto quello che non sei tu. 7 di denari, fante di coppe, sì, perché qua ha la voglia in qualche modo di uscire al contatto, ha la voglia di farsi vedere, sentire, però sta aspettando in quell'attesa, cioè si sta impegnando a non fare questo, si dedica magari, non so, famiglia, hobby, amici, parenti, quello che vuoi, quello che non sei tu, per non dare spazio a questo fante di coppe. I fanti sono anche dei messaggeri, quindi per non dare spazio a questa debolezza. E in posizione della giustizia sta facendo un po' quello che è giusto. In posizione di 3 di spade, vediamo, qua abbiamo l'imperatore, abbiamo 6 di denari e abbiamo il matto. Cioè, 3 di spade in questo caso è la carta del triangolo, è la carta di una persona in più tra voi due e lui qua ha la posizione dell'imperatore, la posizione di, non so, marito, padre, compagno e può darti solo alcune bricioline, vedi qua, quest'uomo dà da mangiare ai poverini delle briciole, quindi non può darti più di tanto. E lui, diciamo, lo fa soffrire questa situazione perché è andata così
perché gli piaceva molto, diciamo, quello che stava succedendo tra voi due e purtroppo non può darti più di così. In posizione del diavolo addirittura parliamo di un coinvolgimento emotivo molto forte. Eh sì, come ti dicevo, è quasi dipendente da te emotivamente parlando, no? E qua dei conflitti interni, cosa fare, non fare, venire o no. Diciamo che non è comodo in questa situazione. In due di bastone è la carta della scelta e qua sta scegliendo quello che è giusto a malincuore dando le spalle, però allo stesso tempo è molto affaticato. E qua mi si gira il cavaliere di coppe. Questa persona è innamorata, c'è poco da fare, però allo stesso tempo non può dare spazio a questi suoi sentimenti. Quindi, qual è il pensiero nei tuoi confronti che lo tormenta di più? Il fatto che lui è coinvolto emotivamente, è legato, incatenato con delle catene grosse così e non può distaccarsi, soffre, ma allo stesso tempo non può darti quello che vuoi, non può darti quello che magari desidera anche lui darti perché ha la sua giustizia, perché ha la sua struttura che deve proteggere. Quindi diciamo che lo vedo abbastanza sofferente, innamorato, ma allo stesso tempo anche vigile su quello che sta succedendo. Vediamo un po' quale sarebbe la sua intenzione nei tuoi confronti, che intenzione avrebbe in questo momento. Tre di coppe, il papa, la ruota della fortuna. Allora, Santi, che intenzione avrebbe? Sicuramente non ti posso parlare di un piano d'azione nei tuoi confronti. Qua vorrebbe un recupero, sì, ma esattamente in quei termini in cui l'ha avuto fino adesso. Perché di nuovo abbiamo il Papa, quindi abbiamo questa famiglia, la struttura, questi valori, no? Quindi lui, quali sono le sue intenzioni? Lui spera che qua succeda un cambiamento, che la situazione cambia senza il suo intervento, quindi un cambiamento che lui non vuole innescare e allo stesso tempo, diciamo, avrebbe intenzione, cioè voglia di avvicinarsi, però senza che lui faccia nulla. Cioè lui vorrebbe che la situazione in posizione della ruota della fortuna si ribalti esattamente il contrario rispetto a come è adesso. E qua ci tiene tanto a questo. Non fa un passo esattamente per il motivo che ti ho detto prima, perché se lo fa qua sa che si deve impegnare, ma non gli va di impegnarsi, di danneggiare questa struttura. Quindi variante numero 2, questa è un po' la situazione tua. Io spero di esserti stata utile, ti auguro in bocca al lupo per tutto e ti ringrazio per la tua attenzione. Ci vediamo presto con altri interattivi. Ciao!